Eccolo l'ingresso sconsolatamente chiuso dell'ufficio anagrafe di Via dei Vivarini a Ponte Vigo d'Arzere. Per questo quartiere di Padova, ci hanno raccontato i residenti, si trattava dell'ultimo presidio amministrativo rimasto. La sua chiusura, avvenuta da qualche tempo, ha portato più disagi e meno servizi. L'appello lanciato al sindaco in questi giorni ai nostri microfoni è di una riapertura, se non come una volta, aggiungono alcuni, almeno per qualche ora alla settimana attraverso una rotazione dei dipendenti comunali. I servizi sono tutti utili, se poi vengono utilizzati nel modo giusto e il servizio è valido, perché no? Il problema è che io abito a Sacro Cuore e al Sacro Cuore hanno chiuso l'anagrafe. Adesso se hai bisogno di qualcosa devi andare in Arcella o da qualche altra parte. Purtroppo il postino arriva un giorno sì, un giorno no. Cosa che funziona e che serve a tutto il quartiere, anche un po' fuori al quartiere, perché comunque c'era gente che si spostava dall'Arcella per venire qua perché è un posto un po' più tranquillo, e l'hanno chiuso. Penso di sì, penso che è utile che è aperto. Era utile sì, invece andare in centro che non c'è mai parcheggio, non c'è mai niente, era utile perché in centro, noi siamo sotto il centro di Padova, lì non si può parcheggiare e hanno messo diversi ZTL mi sembra continuamente. Secondo me hanno fatto male. Un problema che ha reso le cose più difficili, soprattutto agli anziani, ma non solo. Il disagio è diffuso nelle opinioni raccolte a Ponte Vigo d'Arzere, richieste che giriamo direttamente all'amministrazione comunale.